Vito Malcangio, il nuovo sindaco di Canosa di Puglia, il candidato del centrodestra, ha sbaragliato la concorrenza vincendo il primo turno con oltre il 50% dei voti a favore, secondo posto per Giuseppe Tomaselli con un dato attorno al 25%, crolla il sindaco uscente Roberto Morra, sostenuto dal Movimento 5 Stelle e PD con il 13,06% dei voti, una festa celebrata nel ricordo di papà Pasquale Malcangio, anche lui sindaco dal 96 al 99. Chi vuole dedicare questa vittoria? A mio padre. Un'emozione unica, sì. Di padre in figlio, un'emozione davvero davvero indescrivibile. Sì, sono molto molto emozionato. Ricordo mio padre, anche il ricordo di mio padre ha portato tutto questo. Anche pensando a mio padre sono riuscito a raggiungere questo obiettivo. La festa è proseguita con un corteo in corso San Sabino verso il comune di Canosa, prima la tappa alla farmacia di Piazza della Repubblica dove Vito Malcangio lavora. Infine l'ingresso a Palazzo di Città, ad attenderlo c'era proprio il sindaco uscente Roberto Morra che ha accolto Malcangio laddove presto prenderà il suo posto. Dopo gli auguri al vincitore della sfida elettorale, l'ex sindaco ha accompagnato il neo primo cittadino davanti alla targa del padre. Cosa ha vinto secondo lei dalla sua persona e del suo gruppo? L'umiltà. Noi ci metteremo, il patto per Canosa si metterà a disposizione della comunità. Siamo stati credibili dall'inizio, non abbiamo attaccato nessuno, abbiamo cercato di captare le problematiche del paese, abbiamo fatto un programma fattibile e quindi sono tutte le premesse perché il paese si potesse fidarsi.